In una regione. Sono nato in una regione che ha l'assassinio per religione, dove un popolo truce innalzò idoli al brigantaggio. Né legge vindice né diritto valgono sul fucile da caccia. Sono nato in una regione dove ciascuno si fa giustizia da sé. I boschi gridano sangue e rapine. Persino le galline tramano delitti. Ma caspita, dove sono nato? Commento. Sotto un diluvio di cause mosse in vite precedenti, sei nato dove non potevi non nascere.